Ferma A, Treviglio, Roberto, Rolano Moreco, Mariano, Romano, Calcio, Chiari, Rodato, Ospitaletto, Travagliato E in arrivo al minario 1 Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla Ferma A, Treviglio, Rolano, Calcio, Chiari, Rodato, Ospitaletto, Travagliato Ferma A, Treviglio, Rolano, Calcio, Chiari, Rodato, Ospitaletto, Travagliato Ferma A, Treviglio, Rolano, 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 Piazza, Treviglio, Parma, Regio, Emilia, Modena, Bologna, Centrale, Prado, Centrale, Firenze, Fredi, Firenze, Caponate, Arezzo, Teutola, Fortuna, Perugia, Perugia, Monte, San Giovanni, Assisi, Poligno, Spoleto A, Treviglio, Rolano, Piazza, Previglio, Assistente A Ferma A, Treviglio, Previglio, Restante And 250 della linea gialla